Benvenuti al canale Tati Ami Cuore. Oggi vi mostrerò la ricetta della treccia morbida alla zucca. Questo pane è soffice, aromatico e ricco di sapori. È ottima per la colazione da farcire sia col dolce che con il salato e è una buona idea per le vostre feste. Vi farò vedere come preparo la zucca che avevo usato come decorazione in un aperitivo con gli amici e vi accompagnerò passo dopo passo nella preparazione. È importante che rimanete fino alla fine, così vi mostrerò tutti i segreti per rendere morbida la vostra treccia fatta in casa. Visto che servono solo 500 g di zucca e la mia pesava 1,5 kg, con il resto ho fatto una vellutata molto buona. Dopo che ho fatto bollire la zucca, l'ho scolata con una schiumarola e l'ho frullata col mixer fino ad ottenere un purè. In una ciotola aggiungo lo zucchero al lievito e poi il latte leggermente tiepido. Faccio riposare per 20 minuti fino a che si vedano le bollicine. Aggiungo il purè di zucca. Troverete le dosi e i dettagli degli ingredienti nella descrizione. Poi aggiungo la farina e impasto fino a che l'impasto non si stacca dalle mani. Lascio l'impasto a lievitare per 30 minuti. Vi dico un trucco segreto che condivido con gioia solo con voi. Quando apro l'impasto, metto il sale e il burro a temperatura ambiente e li richiudo nel centro dell'impasto. Questo è il primo segreto per ottenere un pane morbido e una ottima lievitazione. Un altro trucco è dividere l'impasto a metà. Dopo altri 30 minuti saranno lievitate perfettamente. Cosa ne pensate? Lasciate un like, iscrivetevi al canale e azionate la campanella per ricevere le notifiche delle nuove ricette. Questi piccoli gesti sono un grande aiuto per far crescere questo canale. Grazie amici! Con una metà dell'impasto faccio dei panini tipo tartine e con l'altra metà vi faccio vedere come fare la treccia. Divido in 3 parti uguali e guardate bene come le intreccio tra loro e come giro sotto le estremità. Metto in una teglia con la carta da forno e la faccio lievitare per altri 30 minuti.
È l'ora del secondo segreto per dare lucidità alla treccia e per mantenere la morbidezza all'interno e una piacevole croccantezza all'esterno. Aggiungo un cucchiaino di panna da cucina nell'uovo prima di spennellare tutta la treccia. Se vi piace fare il pane, vi lascerò nel finale il link per il mio video del pane con la farina di mais. Andate a vedere perché anche quelli sono molto buoni e belli. Mentre lascio riposare la treccia altri 15 minuti, inizio ad accendere il forno. Passati 15 minuti, aggiungo altri 2 cucchiaini di panna e vado a ripassare sul pane e sulla treccia. Appena tiro fuori dal forno, lascio su delle griglie a raffreddare. Guardate che bontà il burro che si scioglie su un panino bello caldo. È buonissimo! Guardate che morbido e soffice. Lo assaggio anche col formaggio spalmabile. Ecco la treccia! Che meraviglia! Grazie per essere stati qui con me. Vi aspetto alla prossima ricetta. A presto!